stupore, la meraviglia e il timore. Questi sono i sentimenti che la natura suscita nell'uomo e ci sono alcuni particolari accadimenti che, trascendendo la natura stessa, vengono percepiti come soprannaturali o magici. La Romagna, come quasi tutte le regioni italiane, ha i suoi spiriti, le sue creature leggendarie e le sue storie, e ce n'è una che ha a che fare con una delle emozioni più forti: la paura. Tanto tempo fa, la pianura padana, nella parte compresa tra l'Adriatico e il Delta del Po, era un continuo susseguirsi di paludi. Essendo poi vicino al mare, questa particolare zona era molto umida. C'era l'acqua del fiume, del mare, c'era la pioggia che si alternava con un sole intenso, c'era la palude e soprattutto c'era la nebbia. La nebbia crea una terra di confine tra il conosciuto e l'ignoto, e la mancanza di visibilità incute in colui che osa passare per zone nebbiose un senso di insicurezza, di disagio e in alcuni casi di vera e propria paura. E questa paura deve materializzarsi in un'entità malvagia, una cosa di cui avere timore. E c'è una strana e misteriosa creatura su cui sono fiorite molte storie strane e misteriose. Secondo la leggenda più conosciuta, in queste zone paludose viveva la Borda, una strega dall'aspetto orribile, che emergendo dalle acque della palude con una benda sugli occhi, uccideva chiunque avesse forma umana che avesse avuto la sventura di passare da quelle parti. La si poteva incontrare solo di notte e in giornate particolarmente nebbiose, cosa non rara vicino alle paludi. Così coloro che erano più timorosi cercavano di passare lontano da quelle zone, aggirando l'ostacolo e salvandosi la vita. Un tempo le paludi erano evitate e temute, perché l'acqua che ristagnava aveva effetti devastanti sulla salute delle persone, soprattutto in quel periodo antico quando c'erano malattie la cui cura era sconosciuta. Tutti o quasi cercavano di evitare quei luoghi infestati da animaletti in grado di attaccare l'uomo. La leggenda della Borda è nata proprio per personificare la paura legata ai pericoli celati nelle zone paludose, e veniva raccontata sotto forma di ninna nanna ai bambini. Nelle canzoni si parlava della strega Borda che uccideva i bambini che si avventuravano nelle zone umide o paludose strangolandoli. Un po' come nel caso di un'altra strega, la Giobia, la famosa strega di Varese, che è una storia che abbiamo già raccontato. In questo modo è nata la leggenda della Borda, come monito per i più piccoli di non avventurarsi in certe zone che potevano essere molto pericolose. Il significato del nome cambia a seconda delle province. La paura della nebbia e dell'ignoto è comunque in molte culture. In alcuni luoghi prende il significato di orco. In altri, come nel milanese, è il vapore condensato a terra, o più semplicemente nebbia. Oppure ancora la melma, anche questa presente nelle paludi e molto insidiosa. Secondo le interpretazioni, questa figura potrebbe essere anche stata ispirata al dio celtico Borvo, divinità protettrice delle acque termali e legato ai corsi d'acqua in generale. Qualunque sia l'origine del nome, è evidente come l'uomo abbia nel corso dei secoli personificato eventi naturali, anche quelli più comuni, creando un mondo popolato da creature, spesso immaginate per dare un volto o un nome a questi fenomeni, a pericoli, a misteri ed eventi inspiegabili. O se non altro, l'uomo ha espresso la consapevolezza di non riuscire a spiegare tutti i fenomeni naturali, soprattutto quelli più misteriosi e pericolosi, dandogli un nome e delle fattezze umane. E comunque che sia l'acqua melmosa delle paludi oppure la nebbia, la Borda è sempre pronta a spaventare gli sventurati che osano avvicinarla.